La scannula sono là, e poi ci siamo portati a tutti. No, perché sa la merca è lontana, è lontana. Se il capo non la messa lì c'è qualcosa, la ricetta è buona, ma è tardi. Ma è tardi. Stai io o stai? No, spenga io. E non ti voglio bene. Ho manufrato? Eh, non ti voglio bene. Allora che ti faccio? Ehi, quando tu parta non ti venghi a salutare. Tant'è un po', venghi a salutare. E quando è bene alla parola, non ti faccio uno dire saluta che non posso scordare. E che fa? Vuole dire vanno a suonare. Tu non devi andare a gara, c'è mezzo. Questo è il visite lo fa. Questo è buon po' per la pagina. Poi anche. Esci. Esci. E come si fa? C'è da no a suon che è bello. Grazie, Pascali. I'm a sconare. Puoi. Pascali. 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 Vittamente spate tiene da solo la politica da vissanette a fa' Vomovai la candidata? Carina, amore, vittamente a fa' la cosa c'è! Stai suor, vittamente a fa' la fa' C'est pas così qui sta fa' Va' mi? O fa' una pannella? E' come lo trovo? O metto pure lo cappuccio? E' la sapere, vada lì! L'engarratore è puro! O lato! Chi è? Come ti so? Vada bene la luce! Voi spirito! Eh, si sono spirito, no! L'anaro, mi ha doio! Bravo! Voto l'anima di San Gennaro! San Gennaro! San Gennaro vado a trovare! Grazie, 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 grazie! Io sono venuto a dire che tu ci non ti scraziremo! Eh, grazie tanto, San Gennaro! Mentre me sei venuto da là sopra! E perché ci metti? Grazie! Eh, ma so, niente! Niente! Stai c'entrava che prendi voi di... A parte che... Vi dimmi un'altra cosa! Ma come sei venuto in casa? Devo metterci in bananze Tanto cosa mai cambiare! Eh, hai visto? Stai c'entrava che tu sei il santo! Stai c'entrava che il sangue, capito? Sì! Ma che ne so, mi ero c'è! C'è c'era questa cosa! Non lo so, ma loro fanno il minato, hai capito? E' un'arma dei cini, capito? Ma che ne sai tu? No! La tua giornata mi è venuta una brunghita che solo ti lo sai! Eh, boh! Sono stato vicino ai casi, se non lo sapete! E' un po' lì! Da chi aveva io? Non lo so! Da santo cosa mai Damiano! Ah, ecco! E lo sai non me lo spugnetto, no! E come? La mia regina! Fatta la tata che la coccia al zappone era da lì! E' un po' di meno! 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 Ciao! E' un po' di meno! Un mato! Un mato! Un mato! Pobre San Genare! Non sapeva mai ci... Eh? Pobre San Genare! Eh, non so... E pure Zagarava! No! Accele Ruopo! Sono in scopertice, ma avete tutto quanto... Accele Ruopo! No, accele... Anzi! No! No! La Zagarava! No! Accele Ruopo! No! E c'ho lì! E dà una spalla al Mastro Michele! Eh, San Genare! Ma ti sei affezionato a Michele, no? Ma guarda che Michele è un bravo uomo! Ma guarda che io ero scornacchiato! Aspetta, metto per me! Dicevo per fine! Ho usato sto parlo da manzanusato! Hai ragione, hai ragione! Va bene, però lo lasciamo man mano per poi... Ehm... Di porco! San Genare! Ehm... Ehm... Fuori stagione! Chi ragione? Faccio ragione! Allora nel tramento! Sì! Vigliano a chiercare sonciccia... ...e la mamma ai strumenti! San Genare! Ma c'era tutto con San Michele! Ma perché qui l'hanno dovuto! Eh! Dovuto! Sì! Sì! E la secca! E la secca! E la secca! Non c'era nulla il corsa! Ho fatto tutti gustuosi! Un pirinte! Sai città va bene! Ehm... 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 Ma do è beforehand! Hai notte! Ma poi mai se stai nendo all'acquadrello ha più? Penso che lavato di uno strano! No! Sai se che vai in essa che parla di stranittà in scienza! Hai notte! Eh! Da notte, da notte, da notte, da notte, ma dici, due atti di dolore per Santa Cosa metta mia, due Ave Maria per Sant'Ona, si signore, e canta scurtà la salsiccia per qualsiasi mancare, e dopo la giornata la salsiccia rimasta un pichetto, ma qui dove sembra la domanda? Il San Gennaro di Cine dice tu che sei il santo, il santo di Napoli, ma con me che parla sei lì, se tu, perché noi i santi portavamo il rispetto al posto che ci ospita, vai a giù, non ci avevo pensato, ma prima sono sparato l'usacchese e tu ancora no, Dio! Dio! Il Madere! Oh signore, ah io so dire una cosa inserisciate, fammi sentire, stupido, ma d'arrivo! Dio! Ma che faccia sapone! E come c'è creduto! Si, San Gennaro, tutto che non puoi tu, San Gennaro, è proprio una faccia sapone! Non c'è il problema, si renda l'uomo, ma non c'è la cosa. Se bravo insisti, ma la tu. Ma, ma la tu, ma la tu. Ma, ma la tu, ma la tu. Ma, ma la tu. Ma, ma la tu. Ma, ma la tu. E beh, e questo dovrebbe fare. Va bene, grazie, grazie.